PONLINA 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 Pollina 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 PIONE Hi, sono Cildo Arrucella e questo è l'estetto dal mio ultimo disco che ha poi come a tutti i cd una canzone dedicata ovviamente attualmente alla città che ho dentro il mio cuore la città che porto sempre con me nei miei concerti itali e all'estero la città che amo veramente e ovviamente attualmente sto parlando della città di Pollina Pollina col suo mare stupendo, la sua gente meravigliosa, il suo cipro attualmente davvero gustoso e allora come si dice qui? Una braccia circolare a Pollina e a tutta la Sicilia e un bacio grande, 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 grande dal vostro cildo a vocella spartitavilla, cioè dividetelo equamente attualmente quindi dovremmo questo video, azzalto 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 Grazie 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 Grazie